Buonasera, di Alfonsina Storni, Lamentela Signore, la mia lamentela è questa, Tu mi capirai. D'amore sto morendo, ma non posso amare. Inseguo il perfetto in me e negli altri. Inseguo il perfetto per poter amare. Mi consumo nel mio fuoco. Signore, pietà, pietà, d'amore sto morendo, ma non posso amare.